Io sono il simbolo di uno stato senza eguali, patrimonio dell'umanità. Il vento che mi muove è il soffio della storia. Il sole che mi scalda è la luce della libertà. Io veglio sulla repubblica più antica al mondo e ho il privilegio di ammirare luoghi maestosi, incantevoli, unici. In oltre 1700 anni non mi sono mai piegata. E quando tutto questo sarà storia, la mia terra sarà ancora storia, arte, cultura, natura e meraviglie senza tempo. Torneremo a vivere momenti solenni e pieni di stupore, rievocazioni storiche ed emozioni magiche. Io sarò ancora qui. Io sarò ancora la Repubblica di San Marino.